ecco ho preso un nuovo cagnetto mi piace questo cagnetto qua che ho preso anche se vede proprio si vede proprio il cagnetto così vediamo che bel cagnetto che ho preso ma chi c'è sotto questo cagnetto qua vediamo chi c'è sotto questo cagnetto qua non ce l'ho scelto è che non ce l'ho scelto non ce l'ho scelto è che non devo fare pipì sulle gambe vediamo aspetta che scopriamo chi è questo cagnetto ciao stella questo è il vestito per carnevale andare in giro così non credo che così sì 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 si di si fanno si si vede l'ho orecchia non era una bianca c'è proprio sopra se con la lingua